3, 2, 1, vai, sinistra 6 lunga addosso per destra, 4 più, 4 più per attenzione, sinistra 4 più vai, 50, 4 più vai, 50, destra 5 lunga vai, 100, destra 6, 80, 6, 80. Sinistra 6 per destra 5 vai, forse sporca, 100, 6 per 5 vai, forse sporca, 100, destra 6, 100, molta attenzione, destra 5 subito, tornate sinistro, occhie interno. 120, sinistra 6, vedi come gira di merda adesso, sinistra 6, 150, saltella direttore. Sinistra 6, 200, 200 in destra, dosso destra 5, destra 5 laggiù in fondo, destra 5 per rail, sinistra 4 lunga. 3, 4 lunga, 80. Sinistra 5 più, 5 più, per destra 5, in attenzione, destra 4 più, per sinistra 4, stai largo e sposta, attenzione alla 4 più, per sinistra 4, stai largo e sposta, 60. Sinistra 6, 70, in questi pezzi però è meglio, rail attenzione, destra 4 meno, lunga. 50, destra 6, 120, rail, sinistra 5 lunga, subito attenzione al canyon, sinistra 4 più, lunga lunga, chiude fine. Lunga lunga, chiude fine canyon, 80. sinistra 6, attenzione, destra 4, per sinistra 5 più, 50, destra 4 meno, gira lunga. 50, rail sinistra 5, per sinistra 5 meno, stringi per destra 5 meno, 80 in destra, 5 meno, 80 in destra, 5 meno, 80 in destra. cartello, sinistra 4 più, lunga lunga, 4 più, lunga lunga, 80 in destra, 4 meno, 2 tempi, su ponte. 60, destra 6, 50, attenzione, sinistra 5 meno, tieni per destra 6, 5 meno, tieni per destra 6, 80 in destra 6 meno, lunga cartello, per attenzione, ritarda la sinistra, 4 meno, per destra 5 meno, scivola, 5 meno, scivola 50, destra 6, 100. trail sinistra 4 meno, stringi, destra 3 più, in 3 più, 70, sinistra, in sinistra 3, gira. 50, destra, in sinistra 4, stringi, per destra 5, per sinistra 4 più, in destra, in sinistra, stringi, destra 4, salta, 4 salta. per attenzione, sinistra 4, subito, ricordo, attenzione, destra 4 due volte, chiude, scivola. 50, destra 5 meno, meno, diventa rail e 4. In sinistra 4 meno, tieni in destra 4, 4, per ritarda, sinistra 4, in destra 3 meno, gira. 3 meno, gira. In sinistra 6, 30, sinistra 3 sporca, e sporca la 3. Per destra 4 più, per sinistra 5, subito, destra 3 più, ponte, subito, eh. 50, cartello, destra 4, 4, 50. Rail in sinistra 4, tieni, per attenzione, Biri, sinistra 2, gira, molto sporca, attenzione, Biri, molto sporca. In destra 4 vai, sporca, 4 vai, sporca, meno 9, bravo, 50. Sinistra 4 più, in destra 5 meno, 4 più, in destra 5 meno, per rail, sinistra 5 meno, per sinistra 6 meno, per destra 6 meno, per Biri, attenzione, destra 4, salta. 4 salta, per sinistra 3, gira, lunga, lunga, a 3 gira, lunga, lunga, per destra 4, per cartello, sinistra 4 più, lunga, tieni. Per destra, in sinistra 4 più, destretta, eh, 4 più, destretta, 70, destra 6, 60, attenzione, ritardo, destra 3 più, sporca, e sporca la 3 più. In destra 3, in sinistra 3, in destra 4, in sinistra 4 più lunga, attenzione, destra 3 meno, attenzione, 3 meno. 50, in sinistra, finirei, sinistra 4, subito, destra 3. Subito, 3. Per sinistra 5, stringi, stringi, 50. Destra 5, per sinistra 6, per destra 6, molta, attenzione, dosso, si casta, entra sinistra, entra sinistra. Per destra, attenzione, sinistra 3 più, apre 4, entra più, 70, tornate a destra, sporco. Molto bene questo, ok, cartello, sinistra 5, due tempi, 50, ritardo, a destra 5 meno, subito, attenzione, sinistra 4 più, lunga, ritardo a 5 meno, subito, attenzione, 4 più, lunga. In destra 6, lunga, per attenzione, ritardo a secondo cartello, destra 5, lunga, ritardo a secondo cartello, la 5 lunga, per sinistra 5, per Biri, destra 4 meno, sta in largo. Piri, 4 meno, sta in largo, 70, sinistra 4 meno, lunga, per ritardo a destra 4 più, ritardo alla 4 più, per sinistra 4 più, sporca, la 4 più sporca, sinistra, per attenzione, rei, destra 4, 50, sinistra 4 più, vai, 100, molta, attenzione, destra 3 meno, chiude, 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 chiude la 3 meno. Per sinistra 5 meno, tieni, in attenzione, destra 4, attenzione alla 4, per sinistra 5 meno, in destra 6, per sinistra 6, subito, torna a sinistro, subito, scivola, attenzione, tornante. 70, tornante a destra, scivola, 70, tornante a sinistra, bravo Andrea, 70, destra 5 più, per rail, sinistra, in attenzione, destra 4, 2 tempi, subito, ritardo alla sinistra, 4 meno, 2 tempi, subito, ritardo alla 4 meno, 50, ritardo alla sinistra, 4 più lunga, ritardo alla 4 più lunga, apre 6, subito, attenzione, ritardo alla destra 4, sporca, ritardo alla 4 sporca, per destra 3, 3, 50, cartello, ritardo alla sinistra, 4 meno, in destra, in sinistra, 5 meno lunga, subito, attenzione, tornante a destra, 50, 6 destra, chicane, tornante a sinistra, sporco, per tornante a destra, per tornante a destra, per tornante a destra, tornante a sinistra, per destra 4 più, in attenzione, sinistra 3 meno, tessa, per destra, in sinistra 4 più, subito a destra 3 meno, 3 meno, subito diventa a sinistra, 3 meno stretta, subito 3 meno stretta, eccola, 100 visti, sinistra 6, chiude 5, in destra 5 meno, subito, attenzione, sinistra 4 lunga, subito, attenzione, 4 lunga, attenzione, non esagerare, 50, ritardo alla destra 4 meno, scivola, subito a sinistra 3, subito alla sinistra 3, in destra 4, forse sporca, 4 sporca, in sinistra 4 più, 2 tempi, subito, attenzione, sinistra 3 meno, gira, subito, attenzione, 3 meno, gira, per, tornante a destra, 5 meno, 50, tornate di per! 5 meno, 50! Buon, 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 buon!